Per annullare all'insorgere i cori e le altre manifestazioni offensive con applausi, quant'altro esprime correttezza sportiva, si confida nella collaborazione e nel senso di responsabilità di tutti. Per annullare all'insorgere i cori e i cori. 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 Per annullare all'insorgere i cori e i cori e i cori. Per annullare all'insorgere i cori e i cori e le altre manifestazioni. Per annullare all'insorgere i cori. Per annullare all'insorgere i cori e le altre manifestazioni. Grazie.